La prima volta, il mio sbaglio è mio, perché mi ha interessato se mi vuoi fare. Lo sbaglio l'ha fatto tua madre e sono andata. Perché se ci tenia, come che chi aveva, cercava. E lui non sapevo giusto cosa. Staelin. Hai un documento? Se ci che non summersero, se sono andata. Perché non si faccio. Porchò non si faccio. Non si faccio della vita. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Tu hai guidato in Orsi Filii, in Orsi Filii with me suoi figli. Mi chiamo. Suoi figli with me all'altro figli. Il destino fosse così amore. Hey Oscar! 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 Grazie!